Buongi amici, stamattina vostro figlio, il più piccolo Giovanni, mi ha sporcato tutti i panni. Mio marito l'ha strillato, ma il bambino è scostumato. Non vi sento, non vi ascolta e non è la prima volta. E vi dico onestamente, anzi proprio chiaramente, senza almeno un imbarazzo, sto a aggiornare il tuo caso. E se ho trovato una dota che ha fatto se fuori un barcone, io le faccio ascire il corpo, lui, lascia, io strappò. Perché questo figlio è un droghi, che conosce già un ragazzo, me l'ha fatto sotto la luce, che sto presfacci. E se non mi ti dà posto, sto strucando la merdosa, parlo con il marito vostro che è nuova, carattoso. E con le mie scuole mi guardo sempre le cosci, che lo piega rinale con la faccia a culo e pesce. E ora che mi sono spugato posso appendere il cappello, perché essendo ortologata non mi abbassa il tuo livello. E se non mi sono spugato, non mi abbassa il tuo concerto, non mi abbassa il tuo concerto. E se come fa che presto, ti rispongo a culo aperto. Due punti. Grande luce non ha spugnato, perché se tu fanno già pagato, stamattina sei intufato, che sta l'ho fanno parzammato. Ti ha già fatto questa maniera, vieni a castro, non si ha scazzato, provato una jettacchetta di sguardo, sbrumagato. Stupanare casa io, perché sta vallando la pernaccia, sta latina di strada nuova, ma te hai visto in due specchi? Ma te hai visto cosa è brutta? Ma scolone senza cizzi. Sto scopi le cesse a sciutta, se ne veda a schicca a schicca. Ma che sei, sto orta l'ho fiat. Le frago sarà raganato. Iete tagliate i gannarini e te scose panzelline. Uè, non se vuoi salu maggiorno. E che fai a fai a fuggermi e te la faccio in due scurna. Va dietro, buttunere. Buttunere a me. Va a vosso. Tu sei la prima fascia io. Ti ha già fatto spugna e pertusa. Vieni sotto, c'è assaiola. Suga sangattra di mente, davvero tuo sfreddamento. Non vuoi ma si vieni in sogna. Arrappare da che stugna. Sì, papone, bufottuna struscinata, cara. Cazzottuna. Molta pizza che capata. Cavusciata e pagariata. Ah, ha già spugata.